Gli amplificatori per chitarra non servono soltanto a suonare, ma servono anche per sedersi, soprattutto casse tipo questa dal palcoscenici grandi, che sono anche molto comode a starci sopra. Siamo qui in questo studio di registrazione per presentare questo lavoro, Circus Hermosa, del progetto Novox. Questo è il secondo singolo del progetto Novox, un progetto strumentale artistico di musica puramente, esclusivamente strumentale, la voce degli strumenti. Ok. E questo è il secondo singolo, è già uscito un primo singolo che si chiamava Exotica Buse Junction e questo è il secondo. È un disco che mi sono divertito a fare. Ho provato anche a fare degli esperimenti. Il primo brano, Circus, che è un esperimento abbastanza particolare. Io sono di origine napoletana, ho sempre amato la musica napoletana, la musica partenopea. E quindi ho provato a prendere un classico ritmo di tamburiata napoletana e gli ho montato sopra tutte altre cose. Il ritmo è quello di folk, di una tamburiata, però le musiche sono, le armonie sono classicamente rock, rock alla mia maniera, per intendersi. Il secondo brano, Hermosa. Nel mio immaginario è un brano che parla di un rapporto di coppia fra un uomo e una donna. E quindi è un brano che alterna momenti gioiosi a momenti intimi, a momenti di euforia e anche momenti un po' riflessivi. Quindi ci sono un po' tutte le atmosfere in questo brano. Il tour non sarà breve anche perché quest'anno lo dedico a finire il disco e soprattutto lo dedico anche a rimettermi un po' a posto le mie povere e beneamate ginocchia, che purtroppo si sono abbastanza deteriorate in 45 anni di palcoscenici e quindi è arrivato il momento di mettere due belle ginocchia in titanio. Quindi farò due operazioni, prima un ginocchio poi all'altro, poi mi rimetterò in sesto, dal prossimo anno potrò ricominciare a saltare sul palco.